queste immagini. Non potrò lasciarti più, mai più, mai più, perché nel mio destino ci sei tu. Lungo un viale ingiallito d'autunno, tristemente m'hai detto è finita. Sull'arno d'argento si specchia il firmamento, mentre un sospiro e un canto si perde lontano. Sotto il raggio della luna, ma dietro ad un balcone veglia una Madonna bruna. Fammi dire che vuoi, indifferentemente, tanto saccio che so, per te non so più niente. Ebbene sì, oggi non raccontiamo, caro Marcello, solo la storia di una canzone, ma di un'intera epoca, cioè gli anni 50. E sono venuti a raccontarcela Carlo Bonni, Narciso Parigi e Mario Trevi. Allora, Grande, al grandissimo Mario Trevi, uno dei re della canzone napoletana, famoso in Italia e in tutto il mondo, con le grandi romanze napoletane. Ma è vero che tu hai cominciato a cantare solo a 13 anni? Sì, è vero. E cantavi nascosto dietro le marionette di un teatrino? Sì, cioè? È vero? Perché non volevo pagare, non avevo, non avevo i soldi per poter pagare. Mi ricordo che si pagava 50 lire e allora io ho fatto una scelta. Ho detto al proprietario di questi locali dove si facevano queste opere dei pupi e ho detto: guarda, se tu mi fai cantare io non pago e nello stesso tempo vedo lo spettacolo, però non devi dire niente a nessuno del paese, perché io sono nato in una provincia di Napoli, perché sennò, sai, la mia famiglia mi può picchiare, perché mio padre non voleva che io cantassi. E a un certo momento abbiamo fatto questo contratto così in grosso modo e mi è riuscito. Poi è successo che mi hanno ascoltato, mi hanno portato a Napoli a studiare ed eccomi qua e faccio questo lavoro da 42 anni. È un grande successo come tutti, d'altronde. ecco, e anche tu cominci a farti notare proprio sul finire degli anni 50 con belle canzoni napoletane, fino a quel famoso Festival di Napoli del 1963, con la grande affermazione, abbiamo sentito prima un pezzettino, indifferentemente. Raccontaci un po' la storia di questa canzone. Niente, questa canzone ha una storia molto particolare, nel senso che il maestro Mazzocco, che è l'autore di questa canzone, è con Martucci, all'epoca edizione Canzonetta, che è l'edizione di tantissime canzoni di successo, di grandi canzoni classiche, e non volevano che io cantassi questa canzone, perché dice: sai, questo ha fatto il festival con Mare Verde, ha vinto il secondo premio, però non è un cantante molto affermato, questa è una canzone molto bella. E a un certo momento io ho detto: no, o mi fate cantare questa canzone o io non voglio partecipare a questo festival. Me lo sentivo in grosso modo che questa canzone potesse vincere, non dico il primo, ma come infatti è arrivata secondo al Festival di Napoli e abbiamo vinto io e il mio caro Mario Abbate, che se mi consenti vorrei mandare un saluto al mio grande caro amico Mario Merola, che si trova in questo momento in ospedale. Però non è niente di grave, non è niente di grave, perché sta facendo degli accertamenti e io ti faccio tanti auguri
a un presto ritorno a casa e speriamo che ti riabbraccio subito. E ci associamo anche noi Tutta che la nostra apprezziamo famiglia. molto. Niente, dicevo che molto questa Mario canzone mi ha fatto veramente, mi ha dato delle grosse soddisfazioni, tante che è stata incisa da Mina, da Milva, Sì, sì, Amy sì, da Swart, tutti. Gino A Buon Paoli, Gusto, Scepazzo, da- Buon Gusti, Fiordalisa e tanti altri. E per la verità sono legato a questa canzone che quando poi qualcuno non mi conosce io dico molto piacere, indifferentemente. Allora io dico, abbiamo qui Mario Trevi, Carla Boni, Narciso Parigi. Ma non vi sembra un peccato farli solo parlare e non unirli in una canzone? Che ne andiamo so? a cantare, Quale allora. una canzone? Facci Tutti cantare abbiamo qualcosa, forte. dai! Andiamo! Andiamo, mannaggia la miseria! Allora, anche Adriana. c'è anche Adrianuccia Bella. Ragazzi, io partirei. Si va. Schieriamoci qui dal pianoforte. Mario. Luisi in menopolo, paesano. Che brutta figura vicino a te! No, vabbè, non ti Aspettati un po' giù, se no faccio una brutta figura. Che cantiamo di bello? Senti, io da napoletano vorrei cantare Omar Anariello, che la conosce tutto il mondo, sì. e un'altra ancora che conosce veramente tutto il mondo e sarebbe O Soldato E Napoletano. allora facciamo un mix. Un maybe. Un mesca francese. La mesca francesca. Esatto. Vado maestro. vicino mare, facemmo amore, ancora, non ci spassare, sommare mare e tirare ma balleresse sto Grazie. Thank you. Grazie. Mario, non cominciare. Dammi un bacio pure tu. Allora, volevo dire una cosa, che sentivo... Pure tu, dammi un bacio. Sentivo Carla e Narciso che cantavano il ritornello. Narciso, non sai... Sono troppo lontano. Allora vado a bacio alla forza, ok? Aspetta, vengo qua. Vengo qua, che sono a te. Baciamoci tutti e arriviamo al dunque. Volevo dire che voi cantavate il ritornello, però mi piacerebbe ascoltarvi sulla strofa. Sulla strofa. Cioè, la conoscete la strofa? No, vero? Sono dei vecchi lupi questi. Allora, vediamo se riuscite a farlo. Narciso, ti ho preso in castagna, tu ci devi provare. Stai lontano da sto cuore. Stai lontana da sto cuore e a te volano pensiero, niente voglio e niente spero da tenerti sempre a fianco a me. Sono sicura di st'amore, dillo a me dai, dillo a me, Come io sono sicura di te. veramente.
dai, bella. Ma Grazie, grazie cari. Sempre bravi. Vai. Grazie, grazie a Marcello e grazie all'orchestra. Grazie ragazzi, grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie Marcello.